sovvertito ogni pronostico del 13° Gran Premio Napoli. Le vetture della casa del cavallino rampante balzano in testa al gruppo rombante dei bolidi. Ed è Musso che guida la cavalcata, mentre Castellotti, per noie meccaniche, è costretto a ritirarsi. La Ferrari del pilota romano continua a distaccare gli avversari e a dominare nettamente la gara. Pure inquadrata in un panorama incantevole, la corsa è una delle più severe per la tortuosità del circuito, ricco di curve, di discese, di salite. E tutto attorno folla entusiasta. Una grossa sorpresa a 2/3 della prova. Il motore di Musso si pianta e la Ferrari scompare dalla scena. Il francese Manzon, al volante di una Gordini, passa così in testa al gruppo dei superstiti e senza forzare si avvia alla vittoria. Ecco l'ultimo rettilineo, ecco l'azzurra macchina francese puntare al traguardo. Maria Giovannini fa il tifo per il bravo pilota che ha saputo reggere sino in fondo con un mezzo meccanico meno potente. Manzon sorride felice e poi reclama dalla ridente stellina il bacio di rito per il vincitore.